Dici c'è? Cesso! Ah... Qualcos'altro, vediamo che... Magnaccio, parabutto, pappone Pezzente, vigliacco, porco, maiale Schifoso, fai schifo Più schifo di così impossibile Ma c'è niente che può fare più schifo di questo schifo Cesso, un'altra volta? Cesso Cesso, cesso, cesso Gli facciamo sapere a tutto il mondo Qual è questa storia? La mia Com'era il titolo? La moglie del pentito La facciamo a puntate A puntate E poi Storia allucinante della moglie del pentito No, Fabio, chissà no Non è che lo sanno tante persone, sta storia E' un po' convinto, l'altro Ma attento che ci sono le macchie Col sole Col sole alle spalle Col sole alle spalle Questo Però siccome sono troppo trascurata, non mi sento in tono, hai capito? potrei fare altri lavori invece di fare sempre prezzi altri lavori che io so fare abbiamo un interconto questa è quella la strada? no, è di là wow si a me a me a me a me Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.